Scatman's World E' solo il progresso di simulazione Qua che hanno scritto su Steam E proprio questo giochino qua Adesso sto creando anche una società Si chiama Golf Club Venezia Adesso intanto I requisiti di iscrizione Mettiamo pubblico Vediamo se qualcuno può venire Se qualcuno compra il gioco Quanto è di adesione 0 E non ho messo neanche l'handicap Minimo o massimo E se qualcuno compra il gioco Se vuole entrare Possiamo anche giocare insieme Possiamo fare una bella società Perché questo gioco Secondo me Promette bene Fatto E ho creato la società Se non ho messo quel logo là Però va bene Ok Qua abbiamo linko membri Chiaramente Un cazzo di nessuno Aumento di la società Ok Cambio club house Va bene Le solite cose Perfetto L'ho creato Se qualcuno si vuole iscrivere Raga Benvenuto Adesso proviamo a vedere Anche una partita Allora raga Andiamo Prova a fare Ho fatto il primo giro Su questo Provo ancora ad andare qua Ho fatto un più 10 Di totale Che Ovviamente ho fatto 10 colpi Sopra C'è di 18 buche Ho fatto 18 buchi Con 10 colpi sopra Che è veramente Una merda Però era la prima volta Vediamo qua Allora abbiamo un par 4 Ok Io vado di driver Anzi di driver Sembra un buon tiro No No Vai in arriva alta Purtroppo No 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 Far away Yes Blowjob Cube Blowjob Blowjob Allora Vediamo Secondo colpo Non schifoso Dai Non schifoso Cerchiamo Questo è brutto Perché è in discesa Dai Dai Birdie Che culo Fioi Madonna Questo è un buon birdie Ne serve un par 5 Allora Abbiamo un 200 Ok Proviamo così Perfetto Buono No No Cazzo Erbaccia Erba alta Peccato No L'acqua Ma porco Due Ma no Ho perso Due colpi Così Maddio Kristiansen Dai Mamma Che tiro Che ho fatto E qua Deve essere bravissimo Ne colpire Giusto È abbastanza È in discesa Però È nei patti Il cube c'è Eh sì Ha fatto par Ce l'ho fatta pure Anche se mi son beccato L'acqua Sarà Potrebbe essere Un birdie Dio Ma Eh la vediamo Un attimo 255 Io la rischio Fiorita Che sport Un colpo Dai dai Non male No go Not bad Not bad Il secondo colpo È fondamentale Ragazzi Il secondo È fondamentale Perfetto Lento Nice swing Bene Ok Dai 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 Ah peccato Speravo Tornasse giù Pendenza un po' così Quindi dobbiamo buttare Questo non è facile Però mi sono avvicinato Dai possiamo tentare Il par Eh hai Coglione Par Voglio migliorarmi Il mio più 10 Del primo giro Perfetto siamo A meno uno Ma Ad ecco Queste sono le più Pericolose Se sbaglio La Come si dice Il primo So cazzi Deve avere un tempismo Perfetto Perfetto lento Dai Ah non vado in green Per pochissimo Adesso questo Dovamo farlo bene Eh non è facile Questo fioi Dai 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 Yes Cosa ho messo Cosa ho messo Cosa ho messo Signori Cazzo Stiamo calmi Sto registrando Una partita Cioè Un Stiamo zitti Stiamo zitti Allora 190 yard Ok Devo andare dritto A 190 Così È perfetto Yes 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 Molto bene Perfetto Buono Buono Non male Non male Vado in green Sono non male Insomma Sono abbastanza No Neanche in green Green Ma Lontanissima Dalla buca Pericolosissimo Sto tiro In discesa Anche Vediamo cosa mi invento Piano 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 Ah Dio cristo Qua rischio il boogie Eh sì Sono i miei colpi Spreferiti Per il par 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 Yes Percorso bellissimo Per il momento Ma stiamo buoni Par 4 Qua devo tirare una mina C'è anche una modalità carriera Ragazzi Quindi This is the beauty Perfect shot Questo è proprio perfetto Eh ma questo è un campo facile Il più facile Quello qua ho fatto un più 10 No lento lento Forse lento Forse No Cazzo Le l'ho proprio appoggiata Ok For the birdie Yes Stiamo girando bene Raga Manca ancora Questa è quella Pericolosa Questa è la Pericolosa È la pericolosa Questa No lento lento Però dritto Mamma mia No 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 Erba alta No erba alta Ti prego Adesso Adesso Devevo veramente Far bene Perché qua Questi rischi così 215 215 215 215 Fioi la rischio Prego un cazzo Potrei andare un po' lungo E c'è l'acqua anche di là Porca Questo è pericolosissimo Fioi Proviamo Ci giochiamo tanto qua Nice Incredible shot Questo è un tiro Perfetto Bravo Qua mi sei piaciuto Qua mi sei piaciuto Chance di Eagle Eagle chance Piano Come Non così piano Però Quella zoccolora Che errora È stato pieno Dalla tensione Yes Almeno il birdie è arrivato Non è che possiamo Migliorare il più 10 Cazzo Stiamo giocando bene Eh Questa è una buca Che odio Eccola Sta buca Proprio mi sta Sui maroni Guarda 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 Di boogie Sicuro Che vorrò Di boogie No Lo Ci No Vabbè Desta Buca La odio Ma Per Ma Guarda Farsi Il serio E Guarda Cosa Mi Invento Dopo Ma Va Cagare Più 3 Sbagliare Sbagliare Più 5 Più 2 È veramente Una vergogna Che brutto Che brutto Che brutto No acqua eh No porco Diaz No vabbè Ma che cazzo di tiro è Non ci voglio Che brutto E E' Erba alta E' facciamo bene dall'erba, facciamo bene dall'erba alta, buono, sono uscito veramente bene very complimenti, no i coglioni, ho tirato tutto a sinistra dopo vabbè puntiamo al par, sarà dura fare verdi peccato, di poco mamma mia ragazzi, rimaniamo a meno uno ok, vediamo com'è ma, ehm, ho proprio cercato si, non mi rischio sinceramente, mi butto fuori e basta ecco, ho preferito non rischiare posso fare il tiro perfetto, se no, se vado ancora in acqua sono dolori, bravo come dai, abbiamo, eh, però siamo, è un addirittura fuori dal green, chita mo cario ciccata completamente, evviva nooo, che sfiga, mamma mia, che sfiga signori bogey siamo a più uno addirittura, più uno non devo andare a più dieci però sporo sei dura fioi 238, è pericoloso se avete qualche consiglio ragazzi, li accetto volentieri, eh ottimo, quello che volevo, quello che... no, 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 no lento, lento, non un gran tiro, non so, vediamo no, no, invece è bello, cazzo questo è un gran colpo sembra avremmo sbagliato, invece no però mi allontano un po', sarà duro a fare il birdie mamma che ciccata mamma che ciccata mamma che ciccata sono un buon par che mi tiene a più uno dai, all in one me lo sento, all in one no, cagata in one ho sbagliato completamente il tiro ma completamente, dio bono niente, quelle da tre per me sono così ecco, vado a fare un bug no, troppo, perché è così forte? va bene, va bene ora sto zitto che è meglio no ma sei una puttana double boogie eh, devo prendere abbastanza la mano più tre no, totale più due, scusate più due più due, dai devo recuperare un po' devo fare un colpo centralissimo, ti prego meno male, meno male inventati il capolavoro, come? neanche in green no, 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 no good no good ma che cazzo di tiro è? porca puttana ma, no, vabbè c'è, questi tiri qua sono inaccettabili faccio i punti bellissimi faccio i punti bellissimi bravo però un boogie più tre totale sto facendo un secondo giro di merda seconda e nove orribili ok 189 ierba proviamo così ho preferito un tiro comodo ho preferito un tiro comodo vediamo ah, dai guarda che sfiga guarda che sfiga ho da fare un altro boogie ma va a fartelo mettere in quel posto mamma mia che nervi mamma che nervi addirittura vabbè stiamo zitti che è meglio double boogie evviva è arrivato topo no no vabbè grottesco grottesco triple boogie questo è veramente un colpo al cuore più sei di totale va a cagare il golf è un gioco è un gioco di tranquillità il cume è un po' incazzoso peccato l'ho partito benissimo avevo meno uno dopo il primo nelle prime nove un crollo vertiginoso nelle seconde adesso un eagle un eagle mi può ridare speranze no la rischio cazzo c'è l'acqua però fioi chi non risica non rosica questo è un colpo da fenomeno ma datemi il cazzo ok 9 12 meglio così meglio che ho preso il paletto dai dai per il birdie questo mi serve questo mi serve buono meno più cinque e mancano due fottutissime buche quelle le tre le più pericolose ma quelle da tre sono le più difficili secondo me questa è dura questa è dura eh madonna madonna non correre troppo oh my god oh my god non sbagliarlo come yes è che posso migliorare ultima buca più cinque totale purtroppo ora vediamo un attimo alle 285 alle 214 143 sto più basso sto sinceramente così dovresti stare tranquillo tiro di merda però eh no manco ma buono buono non voglio rischiare assolutamente di andare in acqua green on the green vai chiudiamo con un più cinque al posto di un più dieci della prima del primo round c'è del primo giro no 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 piano ferma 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 addio più sei più sei madonna la santissima mi sono un po' migliorato ma è comunque dura 78 un più sei vai lei dura raga questo è il gioco se può interessare io porto una serie per la modalità carriera raga assoluto del comandone veneciano chiù ciao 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 Grazie.